Martedì 4 ottobre sono le 12 in punto, ben ritrovati a tutti voi con Focus TG, con l'appuntamento dedicato all'informazione, all'approfondimento, all'attualità del nostro territorio, con i nostri collegamenti, con i nostri servizi di cronaca e con tanto altro da vedere, da discutere insieme durante questa ora e mezza di diretta. Saremo appunto in vostra compagnia fino alle 13:30. Apriamo questa edizione di Focus TG con subito una notizia. Era tanto che diciamo in apertura non parlavamo di Covid, però diamo subito la notizia del forte balzo in avanti dei contagi Covid in Veneto. Nelle ultime 24 ore sono oltre 8.312 i nuovi casi registrati nelle ultime 24 ore, ce lo fa sapere il report di Azienda Zero. Ne parleremo in maniera più dettagliata nel corso del nostro Focus TG, però intanto diamo questa notizia: 8.312 nuovi casi con 8 vittime nelle ultime 24 ore. Entrando nello specifico, aumentano i ricoveri in ospedale, più 45 in area non critica, appunto fra la giornata di ieri e la mattinata di oggi. Restano momentaneamente invariate invece le terapie intensive, 26 in Veneto. La campagna vaccinale registra 2044 somministrazioni nella giornata di ieri, in maggioranza si tratta di quarta dose. Ecco, abbiamo aperto con il Covid perché con il ritorno in classe, con anche l'abolizione dell'obbligo di indossare mascherine nei mezzi di trasporto, nei luoghi pubblici eccetera, era abbastanza anche prevedibile, preventivabile un aumento dei contagi, ma come predica l'azienda sanitaria e come insomma tanti cittadini che abbiamo sentito e abbiamo intervistato su questo argomento in questi giorni, l'attenzione, la soglia di attenzione deve rimanere alta, seppure insomma convivendo con una situazione epidemiologica che al momento è gestibile da tutta quella che riguarda la macchina della sanità, la macchina ospedaliera. Chiudiamo per un attimo la parentesi dedicata proprio al Covid e alla sanità e introduciamo la cronaca, una cronaca che purtroppo anche oggi ci parla di sangue sulle strade, tragedia ad Asolo nel pomeriggio di ieri, uno schianto mortale tra una moto e un'auto. La vittima è Giuseppe Poloni, imprenditore agricolo di 48 anni. Ancora sangue sulle strade della Marca, a terra la moto, l'auto poco più avanti ed il corpo del Centauro sull'asfalto. L'ennesima tragedia, il drammatico schianto è avvenuto in via Fermi, in zona artigianale di Asolo. Un attimo, una mancata precedenza e la moto è volata a terra. La vittima è Giuseppe Poloni, imprenditore agricolo di 48 anni, residente a San Vito di Altivole. L'incidente nel pomeriggio, poco prima delle 15, nei pressi di una rotatoria. Secondo una prima ricostruzione da parte della polizia locale di Asolo, un'auto, una Lancia Y condotta da una 25enne, non avrebbe rispettato la precedenza, travolgendo la moto. Sul posto sono intervenuti medici e infermieri del SUAME Crespano. Ad accorrere sul posto per tentare di prestare i primi soccorsi un'infermiera che ha tentato l'impossibile per strappare il 48enne alla morte. Ma purtroppo non c'è stato nulla da fare per il Centauro, troppo gravi le ferite riportate. Entrambi i veicoli sono stati posti sotto sequestro, patente ritirata alla ragazza. La Procura della Repubblica aprirà un fascicolo per omicidio stradale, una scia di sangue che non si ferma. Innanzitutto le condoglianze alla famiglia della vittima e anche una vicinanza alla famiglia della giovane alla guida dell'auto pericolo a lei stessa. Secondo me, per cercare di arginare questo costante stillicidio, perché di questo secondo me dobbiamo parlare, dovremmo agire su più fronti, in particolare due. Il primo, introdurre l'educazione stradale nelle scuole, come è già stato fatto con la reintroduzione dell'educazione civica, e in secondo luogo direi anche inasprire un po' le pene da un lato, ma dall'altro una maggiore presenza
di sistemi di controllo lungo le arterie principali. Altro grave incidente questa mattina a Mogliano Veneto in via Pio X. Un anziano, 77enne residente nella zona, è stato investito da un'auto. L'uomo ha riportato lesioni gravissime ed è stato trasportato d'urgenza all'ospedale Cafoncello di Treviso, dove è ricoverato in prognosi riservata. La dinamica del grave incidente al vaglio degli agenti della polizia locale di Mogliano Veneto. Inferno anche lungo la 4, tremendo incidente in autostrada. Ieri sera tra Portogruaro e San Sistino di Livenza, morta una quarantenne padovana. È morta sul colpo, schiacciata dal groviglio di lamiere della sua auto. Non c'è stato nulla da fare per Chiara Moressa, quarantenne di Piove di Sacco, vittima del maxi tamponamento che ieri sera al tramonto ha paralizzato la A4 nel tratto tra gli svincoli di Portogruaro e San Stino di Livenza, al chilometro 441 in direzione Venezia. La donna era alla guida della sua auto, con lei c'era anche il suo cane. Secondo una prima ricostruzione pare che Chiara Moressa fosse in coda per un piccolo incidente avvenuto in un tratto interessato da un cantiere. All'improvviso un tir, arrivato in velocità, avrebbe centrato la macchina della vittima schiacciandola contro il camion che la precedeva. Un impatto violentissimo che ha trasformato la vettura in un groviglio di lamiere mortale. Il mezzo pesante è carambolato poi nella corsia di sorpasso colpendo altri camion. Sul posto sono arrivati i vigili del fuoco, le automediche e l'elicottero del 118. 5 i mezzi coinvolti. I pompieri hanno lavorato a lungo per recuperare il corpo della quarantenne. Vani tutti i tentativi di soccorso. Chiara Moressa è morta sul colpo e con lei anche il suo cane. I tecnici di Autovie Venete hanno chiuso il tratto autostradale per consentire il recupero dei mezzi coinvolti e della merce fuoriuscita dai tir. Lunghe code si sono formate, gli automobilisti diretti a Venezia sono stati fatti uscire al casello di Portogruaro. La situazione del traffico è tornata alla normalità solo in tarda serata. E un'altra notizia sempre di un incidente, la leggiamo insieme, è arrivata poco fa in redazione. Un ragazzo di 14 anni è rimasto ferito in un incidente stradale nella zona industriale di Padova. È successo lungo Viale dell'Industria, il minorenne ora è ricoverato in terapia intensiva nella pediatria di Padova. Il suo scooter si è scontrato con un'auto guidata da un 38enne padovano. Il 14enne ha sbattuto contro il mezzo, è caduto a terra. Sul posto i sanitari del 118 che lo hanno trasportato d'urgenza in ospedale. Noi adesso torniamo a parlare della scia di sangue, della tragedia, della giornata, della mattinata di follia che ha visto protagonista Steve Quintino. Una sciagura che sta accomunando 2 famiglie nel dolore. Questo il commento del parroco di Loria per quanto accaduto sabato mattina, lo ricordiamo, tra Riese e Onè di Fonte. Che cosa dire a una mamma che ha chiesto perdono per quello che ha combinato suo figlio? Credo sia apprezzabile il fatto che abbia provato a venire in contatto con le persone coinvolte in questa tragedia, perché non dimentichiamolo che anche lei è sotto shock e probabilmente ciò che è successo era completamente imprevedibile, o almeno con questa portata. Un atto di pentimento profondo che non può essere ignorato, soprattutto perché è fatto da una madre per la follia del proprio figlio. Ma altrettanto un percorso lungo e difficile quello che queste 2 famiglie stanno affrontando nell'accettazione di quello che è accaduto sabato mattina. La famiglia è molto provata dal dolore, chiusa nella sua riservatezza che ha sempre caratterizzato la loro spiritualità, il loro stile di vita. Un dolore composto ma ancora difficile da accettare, quello della famiglia Piva e in particolare della moglie di Mario, che l'ha visto morire davanti ai suoi occhi. La moglie, la signora Tiziana in particolare, è ancora scioccata dal fatto che sia stato, tolto al suo amore, alla sua vita, questa persona in questa maniera così brutale, il povero Mario. Ed è nella fede che guarda comunque il perdono, come unica via di uscita dal dolore di una vita mancata, forse senza veramente un perché, il cammino che secondo Don Enrico dovranno compiere queste 2 famiglie accomunate nella sciagura. Credo sia apprezzabile e che come primo segno di uno sblocco di questa situazione, per affrontare anche il dolore che inevitabilmente questo comporta, sia un primo passo importante.
Ci fermiamo adesso per una piccola pausa pubblicitaria, rientriamo tra poco con un'ampia pagina di cronaca e poi con l'attualità, i nostri collegamenti e i nostri approfondimenti. Restate con noi. Ben ritrovati a Focus TG, siamo in diretta, ve lo ricordo, fino alle 13:30 per portare a casa vostra l'informazione dal Veneto con la cronaca, i nostri approfondimenti, l'attualità, i nostri collegamenti. Adesso continuiamo appunto con le notizie di cronaca. In queste ore si attende la data dei funerali di Mattia Caruso. Intanto i genitori del giovane ucciso dalla fidanzata sono stati ascoltati dai carabinieri. A poco più di una settimana di distanza dall'omicidio di Mattia Caruso, la procura ha dato il nulla osta per la riconsegna della salma ai familiari e in queste ore potrebbe essere fissata la data dei funerali del trentenne freddato con una coltellata al cuore dalla fidanzata Valentina Boscaro, rea confessa. Intanto ieri mattina i genitori dell'ambulante ucciso sono stati ascoltati dai carabinieri per chiarire il rapporto tra i fidanzati e ricostruire nel dettaglio le ultime ore di vita del figlio. Domenica 25 settembre, la notte in cui Mattia è stato ucciso, aveva trascorso la serata nel locale ai Laghi di Montegrotto. Prima aveva chiamato la mamma. I carabinieri hanno chiesto alla donna di ripercorrere l'ultima conversazione con il figlio. Mattia le avrebbe detto che andava tutto bene e che il giorno dopo sarebbe andato da loro a pranzo. Il padre invece ha raccontato che il figlio una volta era arrivato tutto graffiato e sporco di sangue dopo un litigio con Valentina. Lui gli aveva chiesto perché si facesse trattare così dalla fidanzata e Mattia aveva risposto che tu mi hai insegnato a non toccare le donne. Un particolare che cozza con quanto riferito nella sua confessione da Valentina Boscaro, che invece ha riferito agli inquirenti che nell'ultimo periodo Mattia la maltrattava. Il rapporto tra i due fidanzati era burrascoso, turbolento. La cosa era nota a tutti, anche agli amici. La ragazza era estremamente gelosa e spesso litigavano, ma tra alti e bassi la storia durava da 2 anni. Mattia, prima di essere ucciso, aveva chiesto ad un amico di venirlo a prendere al locale, poi però è salito in auto con Valentina. Questo è il punto che resta ancora da chiarire. Valentina Boscaro, intanto, rimane ai domiciliari nella sua abitazione a Montà con l'obbligo del braccialetto elettronico. E momenti di paura a Conselve, siamo nel Padovano, dove i carabinieri sono intervenuti per calmare un 19enne che stava aggredendo i genitori armato di taglierino. Ha dato in escandescenza e ha minacciato il padre con un taglierino. I carabinieri sono intervenuti in un'abitazione di Conselve dove un 19enne stava aggredendo i genitori. Il ragazzo prima ha inveito contro il padre e la madre, poi ha estratto un taglierino puntando la lama contro il papà e infine con un bastone ha distrutto l'auto dei genitori. I carabinieri, allertati dai familiari, sono intervenuti calmando il ragazzo che era molto agitato e aggressivo. Il 19enne è stato portato in caserma e arrestato con l'accusa di maltrattamenti in famiglia. Ancora cronaca, ci spostiamo a Quarto d'Altino, una persona è rimasta ferita per aver respirato del fumo in un incendio scoppiato ieri appunto a Quarto d'Altino. A fuoco 3 automobili e una barca. I vigili del fuoco sono intervenuti poco prima delle 2 in via Pasquina, Quarto d'Altino, per l'incendio di 3 automobili e una barca. Si trovavano sotto una pompeiana. Una persona è rimasta ferita per aver respirato del fumo. Le fiamme sono divampate sotto il porticato di 2 abitazioni a fianco, dove erano parcheggiate le 2 auto andate completamente bruciate. Una terza è stata parzialmente coinvolta nella parte anteriore, come anche una barca. I pompieri, arrivati da San Donà e Mestre con 2 autopompe, 2 autobotti e 12 operatori, hanno spento le fiamme dei veicoli e della pompeiana, evitando il coinvolgimento delle abitazioni danneggiate esternamente dal fumo. Il proprietario dell'auto parzialmente danneggiata, che ha spostato l'auto prima dell'arrivo dei soccorsi, ha respirato del fumo ed è stato assistito dal personale sanitario del SUEM, quindi è trasferito in ospedale per ulteriori controlli. Le cause dell'incendio, di probabile natura elettrica, sono al vaglio dei tecnici dei vigili del fuoco. Sul posto anche i carabinieri. Le operazioni dei vigili del fuoco di completo spegnimento e messa in sicurezza del luogo sono terminate poco prima dell'alba.
Parliamo adesso di sicurezza e ci spostiamo a Vicenza. Le forze dell'ordine stanno passando al setaccio i quartieri a più alta tensione sociale e il questore di Vicenza, Paolo Sartori, ringrazia i cittadini per tutte le segnalazioni che ha ricevuto e sta ricevendo. Operazione sicurezza. Le forze dell'ordine entrano in azione a Vicenza, nelle zone dove l'allarme sociale è più alto. Ponte degli Angeli, via Rattazzi, via Muttoni e Campomarzo, dove sono stati segnalati dai cittadini personaggi molesti che tengono comportamenti incivili e a volte pericolosi per l'ordine e la sicurezza pubblica. Controlli anche in piazza Matteotti, nel quadrilatero della stazione, e in centro storico, dove durante il pomeriggio e la sera sono stati segnalati soggetti che, con comportamenti prevaricatori, infastidiscono i residenti e i passanti, danneggiando i commercianti della zona. Questi personaggi, intenti a bivaccare sulle panchine e a consumare alcolici, sono stati identificati e allontanati da Vicenza con provvedimenti firmati dal questore. In tutto le forze dell'ordine hanno controllato 47 veicoli e 81 persone, di cui 33 straniere e 27 con precedenti penali o di polizia. Nel complesso il questore ha firmato 4 avvisi orali nei confronti di italiani e stranieri con precedenti, 3 fogli di via obbligatori nei confronti di personaggi ritenuti socialmente pericolosi e che non vivono a Vicenza e 4 decreti di allontanamento dall'Italia verso extracomunitari irregolari sul territorio nazionale e con a proprio carico pregiudizi penali o di polizia. Effettuati gli accertamenti da parte dell'ufficio immigrazione, gli è stato ordinato di lasciare entro 7 giorni l'Italia se non rispetteranno l'ordine e fossero ritrovati in Italia, scaduti i termini, verranno denunciati e accompagnati coattivamente nel loro paese d'origine. Noi sistematicamente, d'accordo e comunque in collaborazione con tutte le altre forze dell'ordine, effettuiamo questi servizi più volte alla settimana proprio per garantire la tranquillità della vita urbana e per far sì che fenomeni delinquenziali di illegalità vengano stroncati sul nascere. Proprio per questo motivo colgo questa occasione per ringraziare la cittadinanza che molto spesso con le sue segnalazioni, nell'ottica di questo concetto di sicurezza partecipata che è assai importante, ci fa capire, ci segnala, ci fa presente delle situazioni di degrado e comunque delle situazioni di illegalità sulle quali noi possiamo intervenire prontamente. È un episodio allarmante per quello che riguarda la questione giovani, microcriminalità, bullismo, violenza. Si è verificato a Sacile una maxi rissa, una cinquantina di giovanissimi che si sono dati appuntamento al Luna Park per punire un 17enne che aveva nei mesi scorsi percosso alcuni coetanei. Identificati gli autori di questa missione punitiva. Lo avevano atteso al Luna Park pronti per una vera e propria azione punitiva. La vittima dell'aggressione è un 17enne di Gaiarine, circondato da un folto gruppo di ragazzi, era stato preso a calci e pugni, tanto da dover ricorrere alle cure dei sanitari. Aveva provato più volte a fuggire, ma era stato bloccato e picchiato. Portato al pronto soccorso pediatrico dell'ospedale civile di Pordenone, gli era stata riscontrata una frattura alle ossa nasali con prognosi di 30 giorni. I fatti erano accaduti lo scorso 19 marzo. Le indagini dei carabinieri hanno portato all'individuazione dei responsabili. Grazie alle telecamere di videosorveglianza, alla testimonianza di altri giovani e alle immagini girate con i cellulari, sono stati deferiti alla Procura della Repubblica e alla Procura per i minorenni di Trieste 3 aggressori responsabili delle lesioni. Si tratta di un 19enne di Godega Sant'Urbano, un 20enne residente a Porcia e un 17enne residente a Fiume Veneto. I 3 devono rispondere dei reati di violenza privata e lesioni gravi in concorso. L'episodio era scaturito da 2 avvenimenti accaduti nei mesi precedenti sempre a Sacile, nei quali il 17enne di Gaiarine, a seguito di litigi, avrebbe percosso suoi coetanei provenienti dalla provincia di Treviso. Il 19 marzo, quindi, numerosi ragazzi provenienti da Pordenone, Conegliano e Vittorio Veneto si sono trovati con l'intento di dare una lezione al giovane. Toccata e fuga, questo è quanto successo ieri a San Giorgio delle Pertiche, dove un automobilista ha divelto una sbarra del passaggio a livello per poi fuggire.
Anziché fermarsi dopo aver divelto una delle sbarre del passaggio a livello a San Giorgio delle Pertiche, si è dato alla fuga. Un autista, non si sa ancora se a bordo di una vettura o di un camion, alle 8 di lunedì ha abbattuto la sbarra bianca, causando una serie di problemi ai viaggiatori sulla linea Padova-Castelfranco, dato che i convogli hanno poi dovuto attraversare il passaggio a livello a Passo d'Uomo sotto la vigilanza della polizia locale del Campo Sampierese. Notevoli i ritardi accumulati sulla linea per la rabbia di pendolari e studenti. La sbarra è stata riparata dopo circa 2 ore. L'autore dell'incidente rischia la denuncia per danneggiamento aggravato. Indaga la polizia locale. Ci spostiamo adesso a Malo, dove rubano 50 litri di gasolio da un mezzo in un cantiere. Il responsabile viene denunciato dai carabinieri. È stato sorpreso mentre rubava gasolio da un mezzo d'opera in sosta in un cantiere della Pedemontana. Denunciato in stato di libertà per furto aggravato un cittadino straniero di 58 anni dimorante a Vicenza. Tutto è successo nella notte tra sabato e domenica, a seguito di richiesta di intervento quando i militari della compagnia di schio sono intervenuti a Santomeo di Malo, dove hanno bloccato in flagrante il soggetto che poco prima aveva asportato da un mezzo d'opera circa 50 litri di gasolio in 2 taniche. Condotto presso gli uffici del comando, la refurtiva è stata restituita all'avente diritto, mentre il soggetto è segnalato in stato di libertà alla Procura di Vicenza per furto aggravato consumato in orario notturno. Noi adesso ci fermiamo per un'altra piccola pausa pubblicitaria, rientriamo tra poco con tante altre notizie, come vi ho già anticipato con l'attualità, con i nostri approfondimenti. Restate con noi, a fra poco. Ben ritrovati a Focus TG, noi continuiamo con la nostra scaletta e adesso ci raccogliamo in un momento di cordoglio, perché ieri è stata una giornata di lutto per l'intera comunità bassanese e non solo, con la scomparsa di Pietro Fabris, figura di spicco del panorama politico, culturale, sociale e storico di Bassano. Un lutto che continua a lasciare il segno in città. Sono tante le voci di chi lo conosceva, di chi ha avuto modo di lavorare con lui, che raccontano di una persona sempre disponibile, di una persona sempre pronta ad ascoltare gli altri. Ma vediamo tutto nel prossimo servizio. Bassano del Grappa è in lutto per la scomparsa di una delle figure più significative della storia della città. Se n'è andato nella sua abitazione, circondato dall'affetto delle persone a lui care, Pietro Fabris, da tutti conosciuto sino all'ultimo come il senatore Fabris. Avrebbe compiuto 88 anni il prossimo 16 novembre. Amministratore, prima consigliere, poi assessore e quindi sindaco della sua Bassano, portò ad approvazione il primo piano regolatore. Si impegnò nella costruzione di scuole, palestre, strade, dell'acquedotto del Grappa, del velodromo mercante, del campo di atletica di Santa Croce, del Parco Ragazzi 99. Politico, sin da giovanissimo tra le fila della Democrazia Cristiana, nel 1975 fu eletto consigliere regionale, occupando un ruolo apicale nel progetto del nuovo ospedale cittadino e quindi assessore regionale. Nel 1987 arrivò la nomina a senatore, rieletto nel 92 divenne vicepresidente della Commissione Lavori Pubblici, Trasporti e Telecomunicazioni fino al 1994. Dal 96 decise di lasciare la politica per dedicarsi, sino all'ultimo, al mondo del volontariato. La sua vicinanza, la sua lotta alla cura e appoggio dei più deboli è innegabile. Per un decennio presidente delle 2 ISAC, le 2 case di riposo di Bassano, che seguì con grande attenzione e umanità. Nel 2010 a Pietro Fabris venne dedicato il premio Città di Bassano, quale esempio di uomo interprete dei profondi valori sui quali si fonda la nostra democrazia, per il suo impegno quotidiano al servizio degli altri. Un bassanese, testimone attento e intelligente, artefice della crescita armonica della nostra comunità e del nostro paese. E proprio quel 19 gennaio 2010 lo avvicinammo al nostro microfono. Io ho fatto il mio lavoro prima da sindaco, dopo da assessore regionale, dopo da senatore al servizio di sta città. L'ho fatto anche con gli anziani,
sono contento di averlo fatto praticamente e adesso è arrivato sto premio e lo accetto con molta gioia. Innamorato della sua Bassano, la raccontava così. È una città aperta, è una città solidale, è una città in cui si vive bene, in cui c'è ancora il senso della apertura verso gli altri e della comprensione dei bisogni degli altri. Io questo aspetto solidaristico di Bassano lo vedo presente se pensiamo ai donatori di sangue, se pensiamo ai donatori di organi, se pensiamo a tutte le associazioni che si danno da fare nei più svariati campi, e quindi questo è un aspetto molto bello che qualifica la nostra città. Un esempio da seguire, un esempio a cui fare riferimento politicamente, culturalmente, ma soprattutto umanamente. Un uomo che resterà sempre nella memoria della sua Bassano. E la notizia della morte di Pietro Fabris, come vi dicevo, ha addolorato tutti coloro che lo hanno conosciuto. Ascoltiamo le voci di chi sottolinea quanto Bassano debba tanto a una figura come quella di Pietro Fabris. Tutto il mondo della politica, sia cittadina che regionale, si sta muovendo, inviando messaggi di cordoglio per la scomparsa dell'illustre bassanese Pietro Fabris. Le condoglianze alla famiglia Fabris sono arrivate anche dal governatore del Veneto, Luca Zaia, che ha scritto: con la scomparsa di Piero Fabris non perdiamo solo un pezzo della storia della nostra regione, ma anche un certo stile di fare politica intesa come servizio, attenzione a valori e tradizioni, lungimiranza e amore per il proprio territorio. Con tanta commozione lo ricordano i suoi amici bassanesi, colleghi di partito, amministratori. Anche quando ha finito la sua battaglia politica non si è mai dimenticato della città, l'ha sempre guardata con l'occhio di chi l'amava. Prima di tutto utilizzando strumenti culturali come la biblioteca e il museo per rendere viva il ricordo della città in termini storici e anche di protagonismo, se mi si può dire, di carattere culturale. E poi nel sociale, quando è diventato presidente della Casa di Riposo, ricordato indimenticabile per il suo atteggiamento non solo di benevolenza ma di grande rispetto verso quel mondo dei cosiddetti vecchi anziani. Era un grande amico, era un maestro per noi giovani amministratori, lo sentivamo quasi tutti i giorni. Quando andavamo a Venezia, mi rimane ancora impresso un fatto, ci chiamavano: voi venite dalla Repubblica di Bassano del Grappa. Bassano aveva un ruolo nel Veneto e anche in Italia enorme, aveva una reputazione enorme che poi via via ha perso, e tanto di questo è merito di Piero Fabris, a cui tutti i bassanesi devono dare un plauso, devono dare la loro riconoscenza e il loro ringraziamento. Lui si è sempre, dedicato, ha offerto la sua opera per i più deboli, per gli anziani, per cui me lo ricordo come un caro fratello. Ecco, Pietro, e direi che era profondamente attaccato alla sua città, l'ha sempre voluto bene, ha sempre cercato di studiarne anche quelle che erano le storie del passato, di coltivare quelle che erano le memorie. Io vorrei ricordarlo come un amico, aveva la mia età, eravamo della stessa classe e per cui lui mi ha preceduto, ma il ricordo, la commozione che io provo per lui è grande. E adesso ricordiamo un altro grande personaggio, perché saranno presenti quasi tutti i gonfaloni delle sedi dei trevisani nel mondo ad accogliere domani pomeriggio al Tempio di San Nicolò a Treviso la salma di Monsignor Canuto Toso per i funerali. Vediamo tutto nel prossimo servizio. 2 ali di gonfaloni in rappresentanza di tutti gli emigranti che l'hanno conosciuto ed apprezzato. Saranno loro che attenderanno mercoledì pomeriggio all'esterno del Tempio di San Nicolò l'arrivo di Don Canuto Toso nel giorno del suo ultimo viaggio. Ennesimo segno tangibile dell'impegno che ha contraddistinto la vita umana e sacerdotale di quello che sarà ricordato come il parroco degli emigranti. È un ricordo triste in questo momento, di tristezza per tutta la nostra associazione. È stato il faro della Trevisani fin dalla sua fondazione dal 1972.
1973. È lui quello che l'ha voluta. Aveva la vocazione per dedicarsi alle persone che lavorano. A un certo punto, quando voleva fare il missionario all'estero, è stato convinto a preoccuparsi dei lavoratori anche che vivono in provincia di Treviso, oltre a quelli che vivono all'estero. Quindi ha fondato la Trevisani. Associazione che serviva da ponte tra chi era partito con la valigia di cartone e la propria terra. Ma Don Canuto aveva già capito i cambiamenti del mondo dell'emigrazione, guardando alla Marca molti anni dopo come terra di immigrazione. Don Canuto era vicino anche agli immigrati. Noi siamo un territorio che da territorio di emigranti è diventato territorio di immigrati. Ecco, a questi immigrati noi possiamo, con i nostri valori, possiamo fare scuola, essere di esempio, e quindi questo credo sia il nuovo ruolo della Trevisani. E nel suo testamento morale c'è l'attenzione alla nuova emigrazione trevigiana, quella dei giovani, oggi come ieri, in cerca di un futuro migliore. Sono giovani soprattutto dei cervelli. Da qualche tempo, da qualche anno, Don Canuto si preoccupava molto di questi giovani. Alcuni fanno una scelta e quindi le scelte che vengono fatte meritano solo il rispetto. Altri lo fanno per necessità e quindi a questi nuovi giovani che non vivono l'esperienza drammatica, dura che hanno vissuto gli emigranti storici, ma che si trovano in nuove realtà, comunque sono lontani dal loro contesto, dalle loro abitudini, delle loro tradizioni. E per i tanti che mercoledì vorranno salutare per l'ultima volta questo sacerdote straordinario, Antenna 3, in collaborazione con la diocesi, ha predisposto la trasmissione in diretta in streaming dei funerali. Dalle 14.30 sentiremo le testimonianze dirette dei tanti che l'hanno conosciuto ed apprezzato, per poi seguire dalle 15 l'intera cerimonia religiosa. E parliamo adesso di una iniziativa di solidarietà per sensibilizzare sui problemi della Bielorussia. Perché? Perché sono 30 i familiari di detenuti politici bielorussi, tra cui più di 20 bambini e ragazzi, che saranno ospiti per 3 settimane al Lido di Venezia. Il racconto si svolge nella sede della CISL regionale a Mestre. Il marito di questa donna bielorussa è stato condannato ad 1 anno e mezzo di prigione per aver scritto su internet che il presidente del loro paese è un tiranno e un assassino. È stato rinchiuso da solo in una cella per mesi, non poteva ricevere pacchi o visite e doveva comprarsi da mangiare con 13 euro al mese. Oggi è in ospedale, ma non è facile sapere perché. Margherita e i suoi 4 figli fanno parte del gruppo di una trentina di familiari di prigionieri politici bielorussi, prevalentemente ragazzi e bambini, ospitati per 3 settimane con la collaborazione della CISL del Veneto e il sostegno del Comune di Venezia al centro di soggiorno Morosini del Lido. Una presenza che ha generato la solidarietà dell'intera isola. Anna Dalla Tor è la presidente dei centri di soggiorno del Comune di Venezia. Un conto è raccontarlo, un conto è viverlo, nel senso che ti ritrovi in mezzo a queste storie, perché questa è una, però ce ne sono 10, ce ne saranno anche 1000, voglio dire, noi abbiamo accolto una piccola parte. Rifletti di quanto noi abbiamo in Italia, molto probabilmente non ci rendiamo conto di cosa sia vivere con la mancanza di libertà. Lukashenko guida la Bielorussia dal 1994, ha progressivamente accentrato attorno a 6 maggiori poteri statali. I mesi di protesta di centinaia di migliaia di persone che contestavano la validità delle ultime elezioni del 2020 hanno portato a quasi 10.000 arresti, 6 morti, 300 feriti e 76 dispersi. I leader dell'opposizione sono in carcere o in esilio. L'accoglienza delle famiglie al Lido è stata promossa anche da Yulia Yukno. Per lei è bastato aver distribuito dei braccialetti che chiedevano democrazia per finire in prigione. Io sono stata 2 volte in carcere per 1 settimana e 15 giorni. Ho fatto anche il compleanno, 32 anni in carcere. Adesso non mi posso permettere non posso fermarmi perché non sarebbe giusto, perché ci sono le famiglie che soffrono, ci sono prigionieri politici, ci sono i nostri morti. C'è la mia famiglia che io non ho visto già più di 1 anno e io non posso dire io ho smesso a fare tutto perché io sono stanca. Cambiamo decisamente argomento, ci spostiamo a Padova dove sono scattati i provvedimenti anti-smog. Vediamo.
Prima domenica ecologica chiusa con una sola multa, oltre 166 veicoli controllati e il centro di Padova affollato di pedoni e ciclisti. Un buon risultato per il primo appuntamento di blocco del traffico. Da oggi scattano fino ad aprile anche le limitazioni antismog. Da quest'anno lo stop dei veicoli più inquinanti comprende gli Euro 4, circa 53.000 in provincia di Padova, mentre gli Euro 5 si fermeranno in caso di allerta arancione. Sono misure, lo ricordiamo, che vengono a valle di un accordo fra le regioni del nord, fra tutte le regioni del nord, che ogni regione poi dopo ha specificato nel proprio territorio. Come dicevo, Padova, ma anche i comuni contermini, l'agglomerato, lavorano tutto insieme per avere omogeneità sia nell'efficacia che nella comunicazione verso i cittadini. L'invito ai padovani è di utilizzare biciclette e trasporto pubblico. In queste settimane però Bus Italia Veneto è al centro dell'attenzione per molti disservizi segnalati dagli utenti, concorse che saltano e soprattutto carenza di autisti. L'assessore alla mobilità Andrea Aragona interviene sull'argomento. Noi abbiamo chiesto alle Ferrovie dello Stato, che detengono la quota maggioritaria di Bus Italia Veneto, di intervenire il prima possibile, in quanto hanno nominato oltre un anno fa un amministratore delegato temporaneo. Però la città di Padova e la sua provincia, dove Bus Italia Veneto gestisce il servizio, non può mandare avanti con un amministratore delegato temporaneo, che per quanto impegno ci possa mettere, insieme a tutta la struttura di Bus Italia Veneto, che ovviamente lavora al massimo, non può gestire i problemi del trasporto pubblico, che oggi sono molto gravi. Si tratta di una gestione post-Covid, dell'avvio di una gara, del caro carburanti, dei contributi bassi. Insomma, ci sono diversi problemi oggettivi e proprio per questo mettere l'attenzione da parte di Bus Italia Città Nord, che è la società che gestisce il trasporto su gomma per le Ferrovie dello Stato, è importante, perché, lo ripeto, Padova ha una necessità di avere un trasporto pubblico competitivo. Ci fermiamo adesso per una piccola pausa pubblicitaria, rientriamo tra 2 minuti. Rieccoci in diretta con Focus TG, sono le 12:45, giro di boa, siamo arrivati a metà di questa nostra diretta che vi accompagnerà come di consueto fino alle 13:30. Restiamo a Padova, perché prima di andare in pubblicità abbiamo visto un servizio legato ai problemi di smog e di inquinamento. Ebbene, restiamo, come dicevo, a Padova anche per i prossimi servizi, per approfondire intanto questa tematica. Se ne è parlato ieri a Tutto Mattino, dove gli ospiti hanno ribadito alcune criticità e dove appunto gli argomenti caldi sono stati proprio l'inquinamento e la mancanza di parcheggi in città. Ci vuole una politica che sia complessiva, non può ogni piccolo cittadina o città decidere per conto proprio, perché non ha un senso, ma questo non l'ha mai avuto. Continuano a esserci queste giornate, sì, si chiamano ecologiche, ma sono d'accordo con dire che ecologiche non lo sono. E ripeto, poi c'è questo anche paradosso, perché laddove passa il tram è vietato alle biciclette passare, poi che la gente passi lo stesso, il comune non fa nulla. Perché è vietato passare per le biciclette? Perché le biciclette purtroppo se vanno sulle rotaie si fanno moltissimi incidenti, come succedeva prima di rendere obbligatorio il non passaggio delle biciclette. Il parcheggio alla Pradina sarebbe un'ottima soluzione per evitare che le auto entrino in centro, cioè lasciato alle porte, Porta Savonarola, quindi dalla parte ovest, dove noi non abbiamo nessun tipo di parcheggio. Ecco, il parcheggio alla Pradina, che potrebbe ospitare, noi l'abbiamo sempre detto, 1000, se non sono 1000 saranno 800 posti auto, perché i 35.000 metri quadri a disposizione per 1000 posti auto ne impiegheremo 20.000, ne restano altri 15.000 per fare verde. Quindi perché non andiamo avanti con questo progetto che è indispensabile per il nostro centro storico? Eviterebbe l'ingresso proprio nel punto nevralgico del centro, lascerebbe l'auto fuori e impedirebbe di produrre appunto queste polveri sottili.
E come vi dicevo, restiamo a Padova perché sempre in tema ambiente e inquinamento sono all'ordine del giorno le proteste dei cittadini della Stanga per la decisione del comune di abbattere gli alberi per far posto alle barriere antirumore. Inquinamento acustico, alberi, barriere antirumore sono gli ingredienti di una vicenda che coinvolge alcune famiglie della Stanga a Padova, le cui case si affacciano sulla trafficatissima via Friburgo. L'amministrazione comunale ha deciso di posizionare alcune barriere per proteggere i condomini dall'inquinamento acustico, ma per farlo deve abbattere una novantina di alberi lungo il passaggio di strada e ferrovia. Nasce però la protesta di alcuni residenti, convinti che le barriere non serviranno perché troppo basse e contrari all'abbattimento degli alberi, grandi e alti, sostituiti sì da 400 nuove piante, ma più piccole e quindi non considerate efficaci per garantire ombra e pulizia dell'aria. Battere 94 alberi ad oggi è anacronistico, non è assolutamente possibile perché realmente gli alberi fanno già da barriera fluorescente, ma peraltro vanno a spendere 600.000 euro per realizzare una barriera alta 6 metri a fronte di palazzi alti 18 metri. Nello spazio interessato si dà un appuntamento a una quarantina di residenti con il comitato Stanga a spiegare le ragioni della polemica con il comune e un po' a sorpresa si presenta proprio il vice sindaco Andrea Michalizzi, pronto a confrontarsi con i padovani e a rispondere ai dubbi. Se avessi posizioni preconcette e qualcosa da nascondere, dice, non sarei nemmeno venuto qui. Il comitato intanto fa le sue proposte. Noi abbiamo fatto delle proposte alternative che sono meno invasive e che vanno a toccare gli alberi. Sono barriere verdi alte 9 metri in prossimità della fonte sonora, per cui è molto meno invasiva, molto più efficace e si spenderà la metà. Un confronto è sempre utile, la presenza del vice sindaco può servire a chiarire dubbi e perplessità. Se poi le parti si avvicineranno e si raggiungerà un compromesso, per questo serviranno ancora alcune settimane. E allora, come ci ha anticipato il nostro collega Federico Fusetti, ascoltiamole le parole del vice sindaco Andrea Michalizzi. È stato un incontro proficuo con i rappresentanti del comitato Stanga sull'installazione di queste barriere che i residenti vogliono da ormai decine di anni. Quello che chiede il comitato è un'attenzione al verde e questo noi ne stiamo tenendo conto nel progetto, tant'è che le barriere arriveranno anche con un ristoro di nuovi impianti di alberi a compensazione dell'intervento che deve diventare che cosa? L'insieme di 3 elementi. Uno, la riduzione del rumore, dell'inquinamento acustico, importante per la salute e le persone che vivono in un'area che è a contatto sia con la ferrovia dell'Interporto, quindi molto rumorosa, ma anche con via Friburgo che produce molto rumore. Aumento a seguito con l'intervento del verde a disposizione, quindi più alberi di quelli che ci sono oggi, e poi organizzare meglio e rendere più accogliente e fruibile l'area verde lì intorno. Questi sono gli obiettivi sulle quali vogliamo lavorare insieme anche al comitato. Apriamo adesso il tema legato al rincaro dei costi e delle bollette energetiche, non solo, caro energia che per quello che riguarda il comune di Vicenza sembra non andare a compromettere il Natale. Le luminarie in città ci saranno. Non sarà un Natale al buio, ma è al vaglio dell'amministrazione una soluzione per conciliare le due opposte esigenze. La prima, quella di far fronte agli aumenti dell'energia e di conseguenza di rendere meno pesante l'impatto dei costi relativi alle luci che vanno ad abbellire il periodo di festa sul comune. La seconda è quella di mantenere il centro, ma anche i quartieri, attrattivi in risposta a turisti, cittadini e commercianti. Al buio sicuramente no, è ovvio che il contesto economico in cui ci troviamo, il momento attuale è estremamente difficile sia per le imprese che per le famiglie. Cercheremo comunque di dare un segnale anche in questo caso di attrattività e di accoglienza del nostro centro storico e anche nei quartieri. Andremo probabilmente a limitare gli orari e cercheremo comunque però di assicurare quella
quell'eleganza che insomma il centro storico di Vicenza e i quartieri hanno sempre assicurato durante gli ultimi Natali. Tra le ipotesi al vaglio quella di limitare la quantità delle luminarie e di ridurre l'orario di accensione. Stiamo ragionando sia sulla quantità di luminarie sia su il tempo che possono rimanere accese. Andremo in questo modo a limitare i costi per l'amministrazione. E noi adesso, restando a parlare proprio di tematiche legate al rincaro dei costi, ci spostiamo e ci colleghiamo in diretta con la nostra collega Valentina Visentin da Padova per trattare un argomento importante, quello dei rincari e delle difficoltà di chi insomma lavora e di chi gestisce le case di riposo. Buongiorno Valentina Visentin, a te la linea. Presidente di Euripa, l'ente che riunisce le case di riposo, la RSA a livello regionale. Il caro bollette incide anche nelle rette e inciderà sempre più pesantemente, visto che insomma si affronterà a breve l'inverno e l'autunno. Che cosa sta accadendo e soprattutto c'è la rabbia di chi gestisce le case di riposo per l'esclusione, l'ennesima esclusione dal decreto aiuti? Sì, questa è la cosa che più ci fa male, più ci fa arrabbiare. Aver visto pubblicato l'altro giorno il terzo decreto sostegni da parte del governo e vedere come pochi probabilmente che gli anziani, ovvero le strutture che accolgono gli anziani non autosufficienti del paese, sono state lasciate fuori dal decreto, quindi noi ad oggi dallo Stato non possiamo avere nessun beneficio, il che ci fa proiettare gli aumenti delle rette verso questi mesi freddi e con l'anno nuovo con parametri che sono inaccettabili. Non possiamo pensare di aumentare le rette di 300 euro al mese, vuol dire il 20% in più di quelli che attualmente stanno pagando. Quanto incide per ospite l'energia elettrica adesso? Gli aumenti in questo momento incidono dagli 8 ai 10 euro al giorno ad ospite e hanno già inciso durante il periodo estivo in modo significativo. Ripeto, noi non vogliamo pensare che il secondo paese più vecchio al mondo abbandoni i suoi anziani a una situazione come questa. Siamo già in contatto con i nuovi parlamentari, abbiamo speranza e fiducia che il nuovo Parlamento e il nuovo governo abbiano un occhio di attenzione che non abbiamo visto in questi anni, soprattutto da parte del Ministro Speranza, e quindi siamo fiduciosi. Fino all'ultimo momento, fino all'ultimo respiro, cercheremo di non fare appunto gli aumenti che la gestione contabile ci imporrebbe. Poi dall'altro lato è vero che oltre all'energia stiamo avendo aumenti anche come tutti noi a casa, quindi stanno aumentando i costi per i servizi, per la lavanderia, i generi alimentari, quant'altro, per cui già dinanzi a questi che saranno aumenti superiori al passato, pensare di dover arrivare a quei livelli per il costo dell'energia è moralmente inaccettabile. Credo che molti di noi si rifiuteranno anche di farli, non lo so, porteremo le chiavi delle strutture ai prefetti, sarà bisogno, se siamo ancora dimenticati, anche di azioni eclatanti. Ci sarà intanto giovedì un'assemblea dove insomma intraprendere alcune strade, soluzioni e soprattutto fare questo appello, perché come ci diceva la casa di riposo è una grande casa, quindi con tutti i costi che una famiglia, in questo caso una grande famiglia, deve affrontare. Sì, allora giovedì noi ci riuniamo in assemblea e lì parleremo, discuteremo, prenderemo anche tutte le decisioni del caso. Di sicuro credo che nel momento in cui dovremmo comunque aumentare le rette metteremo in evidenza quali sono le caratteristiche, le peculiarità dei rincari, quindi anche gli importi. D'altro lato, ripeto, spero proprio che il nuovo governo non abbandoni i suoi anziani, perché sarebbe, l'ho detto più volte in questi giorni, assolutamente immorale. Io ho fiducia che qualcosa ci venga in aiuto. Ho visto che in questi giorni, in modo anche significativo, la Regione ha assunto alcuni provvedimenti, un decreto sull'energia attraverso la tassazione
delle compagnie che fanno fonti rinnovabili, ho visto che si è aperta la discussione sull'addizionale IRPEF proprio per andare in sostegno del sociale. Ecco, io mi chiedo comunque perché gli anziani di questo paese non hanno la stessa considerazione che abbiamo noi nella nostra regione. È inspiegabile che dopo la pandemia, ancora oggi, di fronte al decreto sostegni, la gente sappia che noi non abbiamo avuto un centesimo di sostegno dal governo. Queste le parole piuttosto dure, insomma si attendono risposte anche anzi soprattutto dal nuovo Parlamento. E da Padova è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Valentina Visentin, ringraziamo il tuo ospite. Noi continuiamo a parlare proprio di questioni legate all'energia, dando questa volta una buona notizia, in particolar modo ai residenti della provincia di Belluno, perché la provincia appunto avrà il diritto di mantenere all'interno del proprio territorio la totalità dei fondi recuperati dai produttori di energia idroelettrica. Una notizia che per chi abita appunto in provincia di Belluno è un piccolo sospiro di sollievo. Finalmente una bella notizia in un momento estremamente difficile, soprattutto legato all'energia. Non nasconde il proprio sollievo il presidente della provincia Roberto Padrina a fronte dell'applicazione della legge regionale 27 del 2020 che prevede che i produttori di energia idroelettrica delle grandi derivazioni siano obbligati a regalare quota parte delle energie prodotte ai territori stessi che ospitano le centrali. La quota prevista è quantificata in 220 kWh per ogni kilowatt di potenza installata. Energia elettrica o il quantitativo monetizzato, quindi euro corrispondenti a questo quantitativo. Infatti sarà proprio tramite trasferimento di capitali che i produttori pagheranno alle province la quota parte che sono obbligati a versare, moltiplicando il quantitativo di energia a debito per il prezzo medio dell'energia stessa nell'anno precedente. Per la provincia di Belluno, che produce il 66% di tutta l'energia idroelettrica veneta e che per disposizione regionale potrà mantenere all'interno del territorio la totalità dei rimborsi previsti, l'importo annuo in ingresso nelle casse provinciali dovrebbe aggirarsi tra i 6 e i 10 milioni di euro, che si aggiungono ai già presenti canoni idrici e che la provincia intende destinare ai settori maggiormente indigenti, primo su tutti quello delle RSA, al fine di contenere l'aumento delle rette mensili. Queste risorse che noi destineremo alle case di riposo, alle sedi scolastiche e anche e soprattutto alle famiglie che hanno un ISEE sotto i 20.000 euro. Questo un po' sono i requisiti dei beneficiari. Ma poi anche su altri filoni, penso alla protezione civile piuttosto che le fasce deboli di cittadini, quindi andare incontro alle esigenze dei cittadini con fasce di reddito più basse e anche alle attività commerciali danneggiate quest'anno in provincia di Belluno dal fatto che i laghi erano bassi a causa della siccità. Fondi che potrebbero essere disponibili già dagli ultimi mesi dell'anno in corso. Questa è una delibera che passa in Consiglio regionale, c'è l'approvazione da parte del Consiglio regionale e entro il 30 novembre i produttori di energia idroelettrica dovrebbero comunicarci i dati precisi e anche fare il trasferimento dei fondi. E dopodiché ci sarà il trasferimento all'ente provincia che si occuperà insieme ai comuni di destinare questi fondi alla destinazione finale. E sono in molti che chiedono alla politica, che chiedono a quello che sarà il nuovo governo di intervenire in maniera tangibile per questa crisi, per questa emergenza legata proprio al rincaro dei costi. Il Veneto dunque, come d'altronde il resto dell'Italia, ha bisogno urgente di un governo che sostenga le famiglie. Lo abbiamo ascoltato questo appello, questa richiesta veramente da parte un po' di tutti, in maniera trascendentale, dalle famiglie ai commercianti, ai politici, fino agli esponenti, ai rappresentanti delle varie categorie economiche. Ebbene, a ribadirlo con forza è anche il segretario generale della CISL del Veneto, che lancia un appello proprio alla politica in vista di quello che lui stesso definisce un autunno molto molto difficile. Noi speriamo che, vista la maggioranza che si è prodotta alle elezioni, il governo ci sia presto un nuovo governo in carica, perché abbiamo bisogno di un governo che prenda decisioni. Bisogna intervenire a sostenere le famiglie, a sostenere le imprese,
a concordare delle azioni europee senza le quali rischiamo che l'Italia da sola non ce la faccia. La campagna elettorale è finita e Gianfranco Refosco, segretario generale della CISL del Veneto, si augura che la fase di transizione che deve portare alla formazione del nuovo governo sia più breve possibile. La caduta di Draghi e le conseguenti elezioni si sono svolte quando erano già chiari i contorni della peggiore crisi economica del secondo dopoguerra, le cui conseguenze peraltro devono ancora verificarsi appieno. Davanti c'è un futuro con più ombre che luci. Noi abbiamo di fronte un autunno molto problematico. L'inflazione sta erodendo i redditi familiari. L'altissimo costo dell'energia, oltre che pesare sulle bollette, mette in difficoltà anche molte imprese, molte attività economiche che rischiano di fermarsi. Dentro a questa situazione noi abbiamo un calo di risorse, per esempio nei comuni, che di solito devono dare risposta alle persone in difficoltà, quindi rischiamo davvero una situazione esplosiva se non vengono presi provvedimenti sia a livello nazionale sia a livello locale molto velocemente. La CISL ha anche voluto manifestare la sua solidarietà a livello internazionale, accogliendo al Lido per 3 settimane alcune famiglie di prigionieri politici bielorussi, tra cui oltre 20 bambini e ragazzi. Questo rallentamento dell'economia è causato anche dal conflitto in Ucraina, è causato dall'atteggiamento della Russia che cerca di ricattare l'Europa a suon di aumenti del prezzo del gas. E quindi ancora di più per noi le azioni di solidarietà internazionale sono importanti. Ci fermiamo per il nostro ultimo break pubblicitario, rientriamo tra 2 minuti, restate con noi. Ben ritrovati a Focus TG, sono le 13:05, insomma poco meno di mezz'ora da trascorrere ancora in vostra compagnia per approfondimenti, tematiche legate all'attualità e poi i nostri immancabili servizi di cultura, costume e sport. Ma adesso parliamo di scuola, parliamo di università, perché tornano in aula gli studenti universitari, riprese le lezioni, oltre 35.000 gli studenti in aula per quello che riguarda l'Università di Padova, gli iscritti sono più di 70.000. Tornano in aula gli studenti universitari. Padovani e fuori sede hanno ripreso ieri le lezioni nei vari poli universitari. Sono 3.000 gli insegnamenti ripartiti per il primo semestre nei 199 corsi di laurea attivati dall'Ateneo Patavino. Rispetto al 2019, anno di riferimento pre-pandemia, gli iscritti all'Università di Padova sono aumentati del 14%, superando la soglia di 70.000. Oggi al Bo verranno accolte le matricole dalla rettrice Daniela Mapelli. Per loro in serata l'evento dell'Academy Night al Parco della Musica con il concerto dei Pinguini Tattici Nucleari e della cantante vicentina Madame. E adesso sempre un servizio legato al mondo della scuola, anche se è un servizio un po' particolare, perché dopo 47 anni si sono ritrovati insieme gli ex compagni delle medie e la professoressa a Mogliano. Vediamo. Un legame che non si è mai sciolto nemmeno dopo 47 anni, a fare da collante il teatro e il Piccolo Principe. Una storia che lei stessa potrebbe diventare la trama di un libro e che invece nella realtà è diventata la protagonista di una serata speciale vissuta a Mogliano dai 23 studenti dell'ex terza B della scuola media statale di Peseggia. Una serata che nasce alcuni mesi prima, quando un'ex studentessa incontra la professoressa di italiano Paola Brion. L'emozione della docente di fronte alla sua alunna è al ricordo di quella classe speciale, un gruppo di studenti che la docente aveva accompagnato dalla prima alla terza tra il 1973 e il 1975, condividendo con loro non solo le lezioni mattutine ma anche il corso di teatro al pomeriggio, culminato con la rappresentazione del Piccolo Principe. Da lì l'idea di ritrovarsi tutti insieme, prima il tantan sui social, poi il passaparola, alla fine tutti rispondono, è proprio il caso di dirlo, all'appello. Il 1° ottobre in un agriturismo a Mogliano, l'incontro al quale partecipa anche la professoressa Brion, oggi 84enne. Per l'occasione e per rivivere appieno il clima scolastico, gli ex studenti ricostruiscono in una stanza la classe di allora con tanto di banchi, cartina geografica e naturalmente registro di classe. Campiotto Fabio, Carlano Giuseppe. E dopo la cena, che è stato il momento per condividere la vita da studenti e quella attuale, tutti di nuovo in classe per la consegna di una targa alla professoressa e per la proiezione di un video dedicato a loro, agli studenti della terza B della scuola media di Peseggia.
Parliamo di turismo e non solo. Nel prossimo servizio ci spostiamo a Treviso per un fine settimana da record per quello che riguarda le presenze. Un vero e proprio assalto nel cuore di Treviso, tanti turisti che hanno approfittato delle belle giornate e delle numerose iniziative organizzate in centro per visitare la città. Oltre 250.000 presenze tra sabato e domenica. Molti hanno scelto di visitare i musei, altri di girare fra le bancarelle di autunno in borgo, ma non solo, i cittadini hanno potuto degustare il dolce in piazza approfittando del Tiramisù Day. Grande soddisfazione anche perché questa mattina che ho trovato una città perfettamente pulita. Ho anche parlato con tanti commercianti, con tante attività che mi hanno ringraziato per le numerosissime attività che hanno saputo convivere e portando un flusso di turisti e visitatori davvero importante. Una città con molteplici offerte per tutti i gusti ed il risultato non è mancato, non solo. Una città vivace, una città che cresce, una città che dà grandi soddisfazioni, ma soprattutto una città sicura, perché nonostante il grande flusso di persone non è successo assolutamente nulla e qui devo ringraziare la polizia locale, le forze dell'ordine. Certo è che l'alto numero di presenze ha provocato qualche ingorgo soprattutto alle porte del Duomo. Ne sa qualcosa la signora Nadia, residente in via Cesare Battisti, che ci mostra il video fatto dalla sua finestra. Premetto una cosa, che la città è una città bellissima e chiaramente è ancora più bella, piena di gente, porta allegria. Però noi residenti subiamo in queste situazioni un grosso problema relativo allo smog che si viene a creare e all'impossibilità anche di poterci muovere letteralmente. Immediata la risposta del sindaco Conte. Stiamo incentivando con la cartellonistica a parcheggiare nelle zone limitrofe al centro e devo dire che è una soluzione che sta portando dei risultati assolutamente soddisfacenti, quindi dalla Piani piuttosto che al Parco del Negro, insomma ci sono dei bei contenitori di parcheggi che consentono di arginare quelle situazioni di emergenza e di evitare che ci siano situazioni particolarmente critiche. Una soluzione, spiega la residente, ci sarebbe. La soluzione quale potrebbe essere? Io non sono un tecnico, ma col sindaco si pensava appunto di chiudere l'accesso all'altezza del varco che c'è a Porta Calvi. Parliamo adesso di sanità, ci spostiamo nell'ULSS 7 dove continuano ad arrivare decine, centinaia di segnalazioni di disorganizzazione di quella che è l'azienda sanitaria gestita dal direttore generale Carlo Bramezza. Ebbene, ma al di là delle oltre 3.000 firme raccolte, delle appunto centinaia di segnalazioni, di messaggi che ci arrivano, adesso gran parte della polemica si è spostata sui social. Il popolo di Facebook e non solo chiede a gran voce risposte da parte della politica e da parte del governatore Luca Zaia. Il popolo dei social insiste, continua, non molla. Lo fa mettendoci nome e cognome, lasciando una traccia chiara come il motivo per cui protestano. Così com'è, la sanità nell'ULSS 7 non funziona. La disorganizzazione sta indignando anche i giovani, anche chi proprio sui social cerca risposte al silenzio della politica. Ecco cosa scrivono sotto quasi tutti i post in cui vengono nominati l'ULSS 7 del DG Carlo Bramezza e la sanità del Veneto. Sempre peggio la sanità veneta, una volta un'eccellenza, oramai allo sbando. Gli ospedali sono senza medici, ma la politica si chiede il perché? E poi, facendo riferimento alla fuga dei medici che ha impoverito l'ULSS 7 e il San Bassiano, ecco altre considerazioni dei pazienti. Grazie alla direzione che fa scappare anche quei pochi medici che vorrebbero rimanere. La sanità migliore in Veneto? Questi sono i risultati. Che tristezza. Zaia, un parere, grazie. La nostra sanità è diventata la peggiore, però se paghi le visite le trovi subito. Grazie a chi ci governa. Ci sentiamo presi in giro. E ancora appelli al governatore Luca Zaia. Sistema la sanità, che è ora. Metti in ordine la sanità pubblica, che è meglio. Egregio Presidente, non continui a prendere in giro i veneti. Non le crediamo più. Modello sanità del Veneto che non condivido, come confermato dalle urne.
Serve dire altro? Evidentemente sì, perché cittadini, utenti, famiglie e pazienti continuano a chiedere un cambiamento. Noi, come loro, chiediamo risposte e per questo i nostri microfoni restano a disposizione di tutti. Cerimonia di consegna del secondo stralcio di lavori di ristrutturazione del pronto soccorso all'ospedale Agordino. Oltre 3 milioni di euro di investimento per i lavori di ampliamento e ammodernamento del pronto soccorso di Agordo. L'intervento iniziato alla fine del 2020 è proseguito per fasi con l'obiettivo di non interrompere mai l'operatività. Il primo stralcio è stato consegnato a dicembre 2021 e ha visto il trasferimento dell'unità operativa nella nuova zona dedicata al pronto soccorso. Dall'inizio di quest'anno sono stati avviati i lavori previsti nella seconda fase in quelli che erano i locali lasciati liberi, con la realizzazione di spazi all'avanguardia come la shock room funzionale alla gestione del paziente critico. È una stanza pensata e attrezzata per la gestione delle emergenze. È il primo ambulatorio che incontrerà il paziente una volta finita la camera calda nuova che si sta facendo, che è la fase terza della riorganizzazione. Ogni anno il pronto soccorso di Agordo accoglie dai 10.000 ai 13.000 pazienti, numeri condizionati dalla stagionalità, con aumenti di accessi durante la stagione estiva e quella invernale, con turisti che si rivolgono alle cure per traumi ortopedici. A queste richieste risponde la nuova sala Gessi. Oggi i pazienti devono essere accompagnati in ortopedia in mezzo al resto dell'ospedale. Con questa nuova realizzazione invece tutta la piccola traumatologia potrà essere gestita direttamente in pronto soccorso. Oltre alla ristrutturazione interna degli ambienti, l'adeguamento degli impianti e il completo rinnovo degli arredi, degli infissi e del cablaggio dell'area, particolare attenzione è stata data alla funzionalità degli spazi. La fase 3 riguarderà la realizzazione della camera calda, della rimessa ambulanze e dell'accesso pedonale da parte dell'utenza. Anche la ristrutturazione del pronto soccorso, come accade per tanti altri cantieri, ha risentito della carenza di materiali e dei rincari. Questo siamo riusciti con un piccolo ritardo a mantenere, le tempistiche. Abbiamo anche noi dei rincari che variano da area a area, ma vai dal 10 al 30%. Restiamo a parlare di sanità e di strutture, ci spostiamo al centro sanitario ai Colli per appunto parlare dei nuovi ambulatori di pneumologia. 2 nuovi ambulatori di pneumologia territoriale all'ospedale ai Colli, strutture che ampliano i servizi di medicina territoriale e riducono le liste d'attesa per i pazienti. L'USL 6 infatti si è dotata anche di un'importante attrezzatura che permette l'esecuzione di prove di funzionalità respiratoria complete come spirometria semplice e globale. I 2 ambulatori sono attivi da giugno e ad oggi sono già state eseguite 806 prestazioni, 389 sono prime visite pneumologiche, 129 sono visite di controllo e 288 sono esami funzionali. E che questo si inserisce in un contesto generale di rete dove i Colli, insieme appunto con gli altri punti ospedalieri, in particolar modo appunto nostri, cioè quindi Campo San Piero, Cittadella, Piove e Schiavonia, costituiscono appunto una rete che ci permette comunque di monitorare, di prendersi in carico le persone e quindi anche di monitorare il territorio. Gli ambulatori sono diventati pienamente operativi da lunedì a venerdì e servono a creare un'ulteriore rete della medicina di territorio anche per il recupero e la riabilitazione dei pazienti guariti dal Covid o che ancora risentono dei sintomi del long Covid. Con questa postazione si viene a avviare un nodo fondamentale nella gestione anche del long Covid e del post Covid. Avremo la possibilità quindi per i pazienti afferenti ai distretti 1, 2, 3 di analizzare, di studiare quelle che possono essere delle sequele che in realtà sono delle sequele polmonari che rappresentano il 20% delle sequele polmonari nel long Covid in particolar modo, e qui ci sono le competenze per poterlo fare. In apertura di TG abbiamo parlato di Covid e allora prima di andare a rivedere un attimo i dati di queste ultime 24 ore vi proponiamo il prossimo servizio incentrato proprio sul Covid che rialza la testa e sull'aumento dei contagi soprattutto nelle scuole.
Impennata di contagi, il Covid rialza la testa e nel territorio dell'Ulsotto Berica si passa ad una media giornaliera di positivi raddoppiata in 2 settimane. Siamo con un trend in aumento dei giornalieri positivi. Attualmente nell'ultima settimana, analogamente alla Fondazione Gimbe, facciamo anche noi un report il venerdì o sabato, siamo a una media di giornalieri positivi di 711 nuovi positivi ogni giorno. È un trend in crescita perché circa 2 settimane prima eravamo sui 350 al giorno. Stanno lievemente crescendo anche i ricoveri, per fortuna non in area critica, ma in area medica. Particolarmente attenzionate le scuole, in cui si registra un boom di contagi con 150 positivi solo nell'ultima settimana. Sui 400 casi notificati da inizio anno nelle scuole, 150 sono solo nell'ultima settimana. Esiste sempre questo portale informatico in cui i referenti Covid registrano i positivi. Anche lì il trend di registrazione è in aumento, però probabilmente il dato è sottostimato perché vengono molto più notificati i casi delle medie superiori, dove a un positivo si attua una autosorveglianza dei contatti stretti, che dell'infanzia e della materna, dove i bambini già sono senza mascherina, per cui non entrano in campo misure speciali. E anche le vaccinazioni dopo un fermo estivo riprendono quota. Adesso vediamo un'attenzione un po' in più della popolazione alle vaccinazioni, tanto che stamattina, poiché i posti erano andati esauriti, abbiamo implementato sia per questa settimana al centro di Tori, sia per le prossime 2 settimane le aperture ai centri vaccinali. Ricordo che in questo momento abbiamo a disposizione l'ultimo bivalente con le ultime varianti, disponibile per la 3ª e la 4ª dose. E allora andiamo a fare un attimo di nuovo il punto della situazione per quello che riguarda la situazione Covid in Veneto. Nelle ultime 24 ore un forte balzo in avanti dei contagi, notizie che vi abbiamo dato in apertura di TG, sono 8.312 i nuovi casi registrati nelle ultime 24 ore, che portano il totale da inizio pandemia a 2.294.591 veneti che hanno contratto il Covid, 8 le vittime nelle ultime 24 ore, che fanno salire il numero totale a 15.499. Crescono di conseguenza anche gli attuali positivi, pensate 3.156 in più. Attualmente in Veneto positivi al Covid ci sono 54.992 persone. Negli ospedali aumentano i ricoveri in area non critica, più 45 nelle ultime 24 ore. Attualmente sono 665 le persone ricoverate in ospedale per Covid, restano invariate invece le terapie intensive, 26, quindi non c'è stato un aumento fortunatamente di ricoveri in terapia intensiva. Questo è il quadro generale per quello che riguarda il Covid. Noi chiudiamo adesso la pagina dedicata alla sanità. Notizia invece curiosa, la prossima: un cinghiale in giro di corsa nelle vie del centro di Montegrotto. È successo l'altro giorno di mattina presto e una cittadina lo ha filmato e poi ha girato il video al sindaco. Ore 7 del mattino, tangenziale sotto Villa Draghi a Montegrotto Terme. Un cinghiale approfitta del fossato per un bagnetto mattutino e poi scappa a tutta velocità, ignorando il traffico, anzi senza paura per le auto in transito. Siamo a poche centinaia di metri dal centro e dal municipio San Pietrino. Una passante ha girato questo video direttamente al sindaco Riccardo Mortandello, che ringrazia i cittadini per le segnalazioni, ma chiede all'ente Parco Colli di intervenire con risolutezza e con metodiche scientificamente validate per contenere il problema, che oltre che ambientale, dice, sta diventando di ordine pubblico. Stiamo investendo come amministrazione comunale, soprattutto nel tratto sotto Villa Draghi, per illuminare tutto il viale affinché di notte
veramente non ci siano pericoli per chi transita, perché avete visto che i cinghiali attraversano all'improvviso. Quindi chiediamo agli organi sovraordinati veramente di agire per debellare questa situazione che può generare delle grandi problematiche di ordine pubblico, ancorché delle problematiche agli agricoltori e a tutta la filiera. Corriamo il rischio che questi cinghiali siano anche un brutto biglietto da visita, una pubblicità negativa per le nostre terme, e questo non è accettabile. Parliamo adesso di economia nel settore della meccatronica in fiera a Padova. Meccatronica come opportunità per l'integrazione e la flessibilità a supporto dell'industria digitale e sostenibile. Se ne è discusso anche con l'esposizione di prototipi e prodotti consolidati di motion control, robotica, software industriale e impiantistica al forum Meccatronica promosso al Centro Congressi di Padova dal gruppo Meccatronica di ANI e Automazione e organizzato da Messe Frankfurt Italia. Abbiamo colto l'occasione proprio per questa scelta perché Padova quest'anno è capitale della cultura d'impresa, assieme ad altre città del Veneto, e quindi è un po' stato lo spunto che ci ha fatto guardare Padova come una location molto interessante. Siamo tornati in Veneto perché eravamo stati col forum già in precedenza a Verona, e quindi siamo tornati appunto a Padova e torneremo ancora, fra l'altro, fra poco più di un mese, in occasione di un altro forum che si svolgerà appunto nella stessa sede, che sarà il Machine Vision Forum, quindi parleremo di sistemi di visione, e appunto sarà appunto il 18 novembre. La mostra convegno è alla 9ª edizione. L'obiettivo è quello di valutare la situazione sul territorio del nord-est con uno sguardo proiettato verso le nuove sfide e le difficoltà del momento per le aziende, soprattutto quelle piccole. Com'è la situazione in Veneto per la meccatronica? È una situazione sicuramente promettente, perché è vero che è un tessuto di piccole e medie imprese, però le tecnologie abilitanti sono sicuramente quelle della meccatronica, quindi per poter oggi produrre, quindi dal macchinario che fa l'estrusione della plastica fino ad arrivare al confezionamento, la meccatronica è la base. Quello che stiamo vedendo è che le aziende si muovono un po' di più anche verso il digitale. Forse l'effetto acceleratore è stato dovuto a due macro temi. Il macro tema è stato tutto il piano di investimenti nato dal piano Industria 4.0, che inizia a vedere i suoi frutti, quindi passati un po' di anni iniziano a vedersi i frutti in questa direzione, e l'altro tema è legato al fatto che sicuramente il Covid ha fatto da acceleratore. È diventato sempre più importante per le aziende avere il controllo remoto dei propri processi. In questo momento sappiamo che moltissime aziende hanno problemi di costo di energia, di costo di produzione. Quindi una soluzione, anzi la soluzione per ovviare a questi problemi è l'innovazione e soprattutto l'investimento in tecnologie digitali, quelle che stiamo proponendo appunto nell'occasione di questo forum e che proporremo anche come tema nel forum del 18 novembre. Torna il vaporetto rosa per sensibilizzare al problema del tumore al seno. Per il quarto anno Venezia torna a colorarsi con il vaporetto rosa, una delle iniziative più importanti in quello che è il mese della prevenzione del tumore al seno. A tagliare il nastro il sindaco Brugnaro, accompagnato dalla squadra che da anni si impegna per sensibilizzare sull'importanza della prevenzione. Tutti insieme, con un grande lavoro di squadra, vogliamo sensibilizzare la cittadinanza per dire che la prevenzione è vita e soprattutto la diagnosi precoce è fondamentale. Dal tumore al seno si può guarire, è per questo che la sensibilizzazione di tutte le donne diventa fondamentale, soprattutto dopo questi 2 anni di Covid in cui si è abbassata un po' la guardia rispetto a questa patologia, ma i numeri ci dicono, e anche l'età in cui le donne purtroppo ancora oggi si ammalano ci dicono che dobbiamo sensibilizzare il più possibile, avvicinare sempre di più le donne agli screening. Il vaporetto andrà soprattutto in quelle zone della laguna dove fare prevenzione è più difficile. È un vero e proprio ambulatorio, infatti le visite sono gestite direttamente dal Breast Unit dell'ULSPRE, dal Dipartimento di Prevenzione. Le prenotazioni avvengono telefonicamente tramite la segreteria della LILT, poi il vaporetto raggiunge i luoghi dove la risposta allo screening è più bassa ed effettua le visite senologiche, quest'anno prevalentemente nelle isole. Un anno speciale perché si celebrano i 100 anni della LILT, la Lega Italiana per la lotta ai tumori.
È una tappa particolarmente importante quella che stiamo vivendo e cerchiamo di ricoprirla anche di significati e di eventi. E in più il Vaporetto è bellissimo, abbiamo pensato quest'anno che è un pochino alla terraferma, nel senso che abbiamo attrezzato un camper d'ambulatorio e lo stesso tipo di attività che facciamo nell'ambulatorio di messaggi di prevenzione e visite senologiche lo stiamo programmando anche per tutta la terraferma veneziana. Fondamentale la partnership con l'Ulstre. Ogni anno rinforziamo i contenuti per cercare di dare sempre un prodotto migliore e allargare il messaggio, perché il grande obiettivo della prevenzione è sensibilizzare i sani. Allora chiunque ha provato la malattia è attento, sa già. Chi sta bene non sa. È lo stesso concetto della vaccinazione. Finché tu non hai la malattia infettiva non ti è noto la potenza di poter evitarla. Ecco, con i tumori il meccanismo è lo stesso. Quindi tutte queste iniziative servono per svegliare, solleticare le persone a pensare prima e quindi a prevenire. Questo è il messaggio forte. Oltre 80 le iniziative in campo che si svolgeranno nel mese di ottobre, dallo sport alla moda, la cultura all'arte. È tutto per questa edizione di Focus TG, non mi resta che ricordarvi gli appuntamenti serali con l'informazione di TG Bassano, TG Vicenza e poi il Focus di approfondimento serale con il direttore Luigi Baciali. Ringrazio dalla regia Fabio Verin e vi do appuntamento a domani.